Quest'anno X-Factor non smette di stupirmi, io sono molto legato a questa edizione, un po' perché l'ho commentata tutta dalle prime audition ad oggi e poi si arriva al finale in cui comunque tra critiche, commenti, a volte insulti, però comunque mi sono ritrovato affezionato a ognuno di questi ragazzi e ovviamente è impossibile non esserlo di Naip, Naip che io ho criticato fortemente in passato e la prima cosa che dissi è che questa è una brutta copia di Elio e le storie tese, ok, oggi mi ritrovo qui con Elio e mi sono già scusato con Naip per averlo attaccato pur non avendolo dato poi così immensamente, però devo dire che a parte tutto io credo che Naip sia il degno erede di Elio nella discografia italiana perché Elio è uno che non è che ne ha trovati così tanti di autori simili a lui perché il suo è un genere sperimentale di scrittura, sperimental popolare che comunque ad oggi non conviene e non ha neanche l'efficacia che aveva allora secondo me e mi prendo ogni responsabilità di ciò che ho detto, come la canzone mononota che è geniale ma a quante persone interessa un brano che fa una critica così? ok, questo è il discorso, quindi di conseguenza nessuno fa un brano così Naip, grazie a X Factor potrebbe permetterselo di fare un brano così perché ci ha abituati a questo stile e lui secondo me stasera ha dato una grande dimostrazione perché devi star dietro a un colosso che è Elio le storie tese, Elio è un colosso e quando lui fa qualcosa si prende un rischio e sei un colosso puoi farlo anche se sei fuori moda, anche se sei fuori tendenza ciò che mi colpisce di Naip è che pur portando un qualcosa completamente fuori tendenza e fuori luogo in ogni puntata le persone di oggi, nel 2020, il pubblico lo ha amato sempre e supportato e quindi è innegabile riconoscergli un talento che è quello di farsi amare e stasera nel vederlo esibirsi col suo idolo con una canzone così con tutto quel cuore e vedendolo degno erede di un colosso io l'ho amato grande Naip poi le critiche le facciamo alla prossima esibizione ma sta botta voglio dire solo cose belle su di te grazie a tutti Grazie a tutti.